Piccola mia, sono già passati due anni, due anni da quando ci conosciamo e lo so, sono stati due anni un po' difficili, abbiamo attraversato dei bei momenti a volte abbiamo anche pianto, perché tu sei così, tu hai il carattere forte per te non esiste il grigio, o è bianco o è nero e hai dovuto darmi delle scomode verità perché sei sincera, l'hai fatto per me quindi sono contento di aver tifato il fruto, di essere arrivato a due anni che ho detto finito hai visto, anche oggi mi hai fatto piangere negativo, lacrime di gioia però due anni di noi basta, io non ce la faccio più con te, sono due anni che mi so, due anni che non mi fai vivere due anni che non mi fai parlare liberamente anche con degli sconosciuti ma secondo te questa è una relazione, secondo te questo è amore, no questa è possessione, tu mi possiedi cara, tu mi possiedi perché devi stare tutto il tempo con me tutto il tempo con me, non posso uscire da solo adesso oggi voglio una passaggio, mi devi lasciare solo, mi devi lasciare i miei spazi io me ne esco, sto andando che cosa? tu devi venire con me e vabbè, vieni con me perché tanto ormai io senza di te non posso andare a altra parte due anni di noi no, pure qua ma è possibile che dove vado vado incontro te e vado al cinema e ti trovo e vado al ristorante e ti trovo adesso pure in chiesa ti trovo questo è stalking, tu mi perseguiti, non è possibile perché cosa è un marrimone ho forzato devo darci la mano, io ho la mano, vabbè grazie due anni di noi è inutile che mi guardi così io veramente pensavo fossi la donna della mia vita ma sono passati già un anno e nove mesi da quando ci siamo lasciati lasciati tre mesi di frequentazione non è proprio stare insieme, non è proprio amore lo so che io pensavo che fossi quella giusta per la mia vita ma poi alla fine ho capito che non era così ho capito che alla fine non eri realmente importante chiama l'avventura, chiama la scappatella ho capito subito che non mi servivi a molto non cercarmi più e come va con i otto mesi bene? molto bene momenti belli? si, si mi ha fatto stare male solo due volte sono contento per te tu? ti vedo triste l'altro ieri ci siamo visti ed è stata a Pugenti ed è già la terza volta sono stato due giorni maluccio e adesso? no, adesso sto benissimo mi fa piacere aspetta mi ha scritto la mia vuole vedermi domani sai il motivo? si e spero non mi faccia soffrire moderna? esatto l'ho sempre detto che le più antiche sono le migliori speriamo che non ci sia una quarta guarda che mi sono rotto l'anno due anni di me e te e basta ora mi hai rotto la micchia spero che sia finita io non ci faccio più di stare con te io non ci faccio più io non ci faccio più spero che sia finita io non ci faccio più spero che sia finita Grazie a tutti.